Tosto il riso vialone nano, sale e sfumo direttamente con il brodo vegetale avanzato da ieri. In frigo avevo anche un po' di rosmarino. Lo trito finemente. Il riso è pronto. Burro di malga, rosmarino, la scorza di limone, succo, grana, stagionato 24 mesi. Copro e faccio riposare per 2 minuti. Ci siamo. Manteco e impiatto. Stendo un pochino e questa è la ricetta svuota frigo.